Ha provato a fuggire dal pronto soccorso dell'ospedale di Venezia, ma un detenuto recluso nella casa circondariale di Santa Maria Maggiore è stato preso vicino alla stazione ferroviaria di Santa Lucia dagli agenti della polizia penitenziaria. L'ha reso noto il segretario nazionale del Sindacato Autonomo di Polizia Penitenziaria per il Triveneto, Giovanni Vona. Il detenuto, considerato di difficile gestione, già destinatario di un provvedimento di trasferimento in altra sede, durante la permanenza al pronto soccorso ha spintonato uno dei due agenti di scorta facendolo cadere a terra, per poi fuggire approfittando del fatto che l'altro agente era impegnato a parlare col medico. Appena scattato l'allarme, ha evidenziato Vona, il reparto di Santa Maria Maggiore ha reagito con straordinaria prontezza. Colleghi disponibili e anche liberi dal servizio si sono immediatamente attivati nelle ricerche, riuscendo a individuare e bloccare il fuggitivo in pochissimo tempo nei pressi della stazione. Vona spiega che in ospedale, per la cronica carenza di personale, il detenuto era piantonato solo da due agenti, una situazione che espone quotidianamente il personale a rischi gravissimi.